La mattina con la sua Buongiorno papà Buongiorno, il tuo fratello è sempre a letto? Lo sai che fino all'ultimo non si leva, perché? Nulla, se piove mi deve dar un passaggio al lavorato Oh, buongiorno a tutti, com'è oggi? È bello? Mi dicevo ora alla tua sorella che se piove mi deve dar un passaggio a te È bello, è bello È acqua caldo, sono già stata fuori a stand e panni e l'aria è bella tiepida Via, meno male, a me posso aprire il motore e non sono di presa a nessuno Allora quasi quasi dobbiamo anche io il motore, finché è caldo Eh oh, conviene, finché è dura Speriamo anche un venghio d'ottobre come ore e l'anno Era un freddo, si zizzava, vi ricordate? Toh, è alco, mi strino tutti i gerani Ma non veresti il buro? Eccolo, caffè ce n'è più? Mi sa che è finito, se lo vuoi te lo rifaccio No, no, non corre, oggi ho furia Se in caso mai lo pigli al bar è a metà mattinata Via, ciao Ciao, fa in modo Ciao papà Ciao papà Ciao papà Ciao papà Ciao papà Ciao papà